Blu al pari di Mauro Barancini con Paolo Incio, Peyors per il comando. Peter Ponda prova a contenere Peyors, lungo la corda c'è Fetone SB. Peter Ponda in vantaggio al suo interno Fetone SB, poi in terza posizione Peyors che parcheggia lo steccato, quindi per la Dasolo, mentre sposta subito il favorito Pitch Plant. La progressione di Pitch Plant, totalizzatore 1,56, netto favorito, raggiunge Peter Ponda ma sbaglia. In seconda rimane Fetone SB, in terza Peyors, in quarta per la Dasolo. Dopo 33,5 per i 460 metri e 30 netti per gli ultimi quattro, quindi alla media di 1,15. Continua all'avanguardia Peter Ponda, stato squalificato il favorito Pitch Plant. Si esce dalla piegata con Peter Ponda che continua avanti a Fetone SB, in terza posizione Peyors. Poi per la Dasolo, tutti attendisti nella circostanza 31,3, il secondo parziale, ora sposta a palanca. Palanca in avanti, nella sua scia si pone Paradiso Blu. Sbaglia però intanto Paolenscio, che viene squalificato. All'avanguardia sempre Peter Ponda. Peter Ponda su Fetone SB, poi Peyors, in fuori palanca. Passa in terza posizione palanca, dopo il secondo quarto in 31,3, anche la terza frazione in 31,3. Sempre in vantaggio Peter Ponda, in seconda Fetone SB, terza all'esterno palanca, in quarta Peyors. Poi Paradiso Blu con all'interno per la Dasolo, 600 al traguardo, con Peter Ponda in vantaggio. Palanca in seconda posizione a largo, nella cui scia Belè ha sistemato Peyors, che però a questo punto dovrebbe iniziare qualche manovra di aggiramento. Sempre Peter Ponda avanti a palanca, 36 per la frazione. Peter Ponda, palanca, Peyors, dalla retroguardia prova a migliorare anche Pensiero di Mar. Completamento della piegata, ingresso in addirittura, con palanca che è passata al comando. Centropista Paradiso Blu e Pensiero di Mar, lo scatto di Paradiso Blu e Pensiero di Mar, che in tandem vanno su palanca, per quantomeno chiamarla alla foto. 34, il quarto conclusivo, 2,37,1. Il tempo totale è la media al chilometro di 1,16,3 per palanca, che all'interno dovrebbe essersi mantenuta in quota, davanti a Pensiero di Mar. E Paradiso Blu, quarto per la cronaca, Fetone SB, davanti a Peyors.